10 5 4 3 2 1 andiamo 100 destra 3 lunga 3 lunga 100 attenzione stacca sinistra 2 in piazza stacca sinistra 2 in piazza stacca prima 150 attenzione Shigane entra sinistra entra sinistra sinistra 3 stai sotto destra 4 2 tempi 1 2 in sinistra 4 diventa a rosso 2 diventa a rosso 2 attenzione Simone 20 sinistra 2 scende vai piega destra lunga per sinistra 3 sconnessa salta 3 sconnessa salta per destra 4 in sinistra 2 stai sotto 100 tieni sinistra attenzione Shigane entra sinistra Shigane entra sinistra 50 sinistra 3 lunga lunga stai sotto destra 4 piena sale 100 attenzione stacca sinistra 2 in piazza stacca 150 attenzione Shigane entra sinistra entra sinistra entra sinistra per sinistra 3 stai sotto per destra 4 2 tempi 1 e 2 in sinistra 4 diventa a rosso 2 sul ponte attenzione diventa 2 a rosso sul ponte 100 vai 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 si attenta grande bravo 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 pescio bravo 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 cazzo vai ce l'abbiamo fatto 1.55 Fabio abbassa no cazzo sbaglio abbiamo vinto la prova però non ce l'abbiamo fatta non ce l'abbiamo fatta però abbiamo vinto la prova si bravo bravo per un secondo ci abbiamo vinto la prova si l'abbiamo vinto la prova non fa niente va bene il testo ci abbiamo dato un secondo e mezzo non fa niente non fa niente grande aspetta grande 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 fatti 5 grande